Siamo al secondo giorno del 13° Festival delle Periferie. Sul palco si esibiranno i Tech Noir, i Carnival, i Malenki Slovos e i Melampus. Andiamo subito a conoscere i Melampus. In sottofondo in questo momento c'è Nick Cave e devo dire che in una certa misura ci ha influenzato molto. Quello che ascoltiamo è ciò che ci influenza emotivamente. In più, nell'ultimo disco ci sono varie riprese di cantieri che erano vicino a casa nostra, quindi cantieri stradali che hanno influenzato tantissimo l'elettronica dell'ultimo disco che abbiamo fatto. Quindi ci sono dei rumori, diciamo, di glitch, come si può dire ora, che sono i suoni presi dalla strada, presi naturali. Sì, in realtà, volendo, potremmo anche parlare di industrial, anche se poi li abbiamo filtrati e alla fine quello che è venuto fuori è un lavoro che abbiamo portato avanti in studio in fase di mixaggio. Però si parla molto spesso di suoni presi dalla strada. Li campioniamo, non sempre, buona parte di quello che c'è nel disco è campionato da cantieri stradali, altre volte invece si tratta di drum machine che abbiamo suonato a casa o addirittura di batterie elettroniche o analogiche suonate in casa. Stiamo pensando di cambiare radicalmente sonorità, ma in realtà componiamo talmente tanto materiale, talmente tanta roba in casa che scremando mano a mano che si procede verso una ricerca sonora possiamo arrivare a selezionare quello che secondo noi è più valido. Mi ricordate molto i Lamb? La vedo bene perché comunque i Lamb hanno sicuramente lasciato una traccia nel mio immaginario sonoro. Perché Melampus l'avete chiesto e avrete una risposta che non vi piacerà. Siamo animalisti, siamo vegetariani, siamo profondamente coinvolti nella... Io vedo gente ridere. No, è così. Melampus in realtà nella mitologia greca è un individuo che attraverso le voci degli animali riesce a predire il futuro e questa cosa ci piace molto perché in un certo senso secondo noi è indispensabile ascoltare, avere un orecchio e un'attenzione verso quello che è il mondo animale e della natura che ci circonda.